In inglese si dice fall in love, cadere in amore. Perché innamorarsi significa abbandonarsi, lasciarsi andare, precipitare, buttarsi nel vuoto sperando che l'altra persona sia così pazza da raccoglierci prima di vederci schiantare a terra. Fighting flames, fire, hang on to burn. Solitamente non puoi prevedere di innamorarti, capite, basta. E non c'è un meteo per l'amore. Il più delle volte ti prende in contropiede. E in un giorno qualunque, quando meno te lo aspettavi. In realtà le storie più belle nascono senza troppe esigenze. All'inizio tu non hai bisogno di lei e lei non ha bisogno di te. Non avete bisogno l'uno dell'altra, ma a poco vi iniziate a scegliere. E da poco a spesso, fino a scegliervi ogni giorno. È proprio in quel momento che inizia tutto. È proprio in quel momento che oltrepassi il punto di non ritorno e inizi a buttarti. Continuamente. Insomma, è facile innamorarsi per una volta, e lo è anche la seconda. Ma è quando inizi ad innamorarti tutti i giorni della stessa persona che cambiano le cose. È lì che inizia l'amore. Non c'è una formula per l'amore, ma se ci fosse, sarebbe questa: innamorarsi tutti i giorni della stessa persona. E non intendo infatuarsi delle cose comuni, quelle che possiamo amare tutti, quelle in superficie. Intendo innamorarsi del fondo, innamorarsi di tutte quelle cose che per vedere devi andare oltre al semplice rossetto, ai vestiti. Innamorarsi della sua espressione, della dolcezza che ha sul viso quando si perde nei tuoi occhi. Innamorarsi di quando è felice e ha voglia di ridere o scherzare. Innamorarsi soprattutto nei momenti no. Innamorarsi di un sorriso spento e provare a riaccenderlo. Innamorarsi di quando si dà sfogo ai ricordi che ci hanno lasciato ferite aperte. Ferite che nessuno ha ancora curato. E non stancarti mai di prenderti cura di lei. Innamorarsi di qualcuno che ci voglia. Innamorarsi delle reciproche fragilità. Innamorarsi di qualcuno che non ci faccia semplicemente accettare la realtà. Dobbiamo innamorarci di qualcuno che ce la renda stupenda. Ogni giorno, abbracciandosi troppo e ascoltandosi sempre. Innamorarsi della pazienza, perché porterà sempre felicità. Imparare a mettere virgole dove prima si mettevano punti. E lo capisci che sei innamorato, anche se non vuoi ammetterlo. Ti accorgi che mentre sei con altri ti manca lei, ma quando sei con lei non ti manca niente. E allora incominci a scegliere. Scegli di non essere solo. Scegli di buttarti con lei. E per restare insieme basterà questo. Non essere vicini, non essere bellissimi, super intelligenti o perfetti. Per restare insieme basterà semplicemente innamorarsi di nuovo ogni giorno.